Tutto è iniziato qui, i primi passi, i primi sogni, le prime parole. A tre anni andavo già allo stadio con mio zio, un tempo dormivo e l'altro spalancavo gli occhi. Poi è arrivato anche per me il momento di scendere in campo. E da lì non mi sono mai fermato. E così i passi di quel bambino sono diventati traguardi, i sogni in realtà, le parole promesse. E da lì non mi sono mai fermato, i sogni iniziati traguardi, i sogni iniziati traguardi. E da lì non mi sono mai fermato. E da lì non mi sono mai fermato. E da lì non mi sono mai fermato.